Cara, se mi stai leggendo vuol dire che sei già donna e mi aiuta a pensarti come me. Ma che? Prego ogni notte che tu sia diversa da me, che tu abbia una vita vera. Ma non so più chi pregare. Si saranno dimenticati di me lassù e per propria volontà. Non so se ti scrivo per ripulirmi la coscienza o per cercare in te un minimo di comprensione, per sentirti parte della mia vita. Comincerò col dirti di ringraziare ogni giorno la notte. Io ho odiato la notte, per quella paura che mi ha accompagnato in ogni angolo buio. Poi l'ho amata, perché da quel buio sei nata tu. È così che funziona. La felicità ti raggiunge senza che tu lo voglia. Avrai dei figli e capirai cosa vuol dire dare tutto. Sarai madre e avrai quel coraggio che solo le madri hanno. Quel coraggio maledetto che ci lega, anche se ci allontanate. E capirai che sono stata tua madre, anche se per poco. Ti lascio alcuni oggetti, li vedi? Una volta al mese, 12 l'anno. Ho fatto un rapido conto e se ti vengono a 11 e ti lasciano a 50 sono 468 volte. E per 468 volte ti verrà da piangere senza alcun motivo. Avrai dei crampi lancinanti che non ti faranno dormire, farai appassire le piante, ti sentirai gonfia, avrai il seno indolenzito, i capelli sporchi e ti chiederai perché tutto questo sta capitando proprio a me. Semplice, perché sei donna. Ah, portane sempre uno dietro. Hai appuntamenti importanti, non mancano mai. Ti auguro di farne un uso spropositato, e non perché sono sadica, ma perché ti voglio bene. E ho capito che esiste una regola matematica. Più peli hai, meno scopate fai. E poi a tutte noi quel dolore in fin dei conti piace, perché non è nulla in confronto al senso di potere che sfoghiamo sul pelo appena estirpato. È un modo per mettere in chiaro le cose, per capire realmente chi è che comanda. Ma ricorda che il pelo è pur sempre un maschio, si crede più furbo di te e dopo un po' resuscita. Questo si chiama rapporto di coppia. La vedi questa? Non cedere mai alla tentazione. Come tutte le cose semplici, ti illudono di essere il rimedio più facile e indolore, ma senza sofferenza non arrivi da nessuna parte. Te lo dice una che ha sofferto e che continua a soffrire. Questa sono io e questa sei tu, la prima volta che ti ho vista in faccia. Ho cercato di trovare una somiglianza. Spero che tu non abbia preso il mio culo. Questo è per i Natali che non avremo. E questa è la musica che ascolto. Questo è l'anello di fidanzamento di tua nonna. Io non l'ho mai indossato. Non mi sentivo degna. Questa è sacra, il limoncello più buono di madreterra. Come lo faceva tua nonna non lo faceva nessuno. Questa ricetta è un segreto di famiglia. È il miglior biglietto da visita che possa lasciarti. E ovunque andrai, farai un figurone. Ti sei mai chiesta perché noi donne urliamo sempre? Te lo spiego io. Loro fanno finta di non capire. E così noi passiamo la maggior parte della nostra vita col mal di gola e il mal di testa. Scuse che poi ci torneranno utili. Ma non è mica colpa tua. Comunque, nonostante i mal di testa, ti auguro di invecchiare con coscienza. I vecchi rincoglioniti stanno sul cazzo a tutti. E non affezionarti troppo al tuo parrucchiere. Farà di tutto per coprire i tuoi capelli bianchi. Non ho più niente. Sicura? Quando diranno di volerti bene,
Consideralo uno scherzo. È il segreto per non rimanere delusi.